Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie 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 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Grazie, grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Buongiorno! Buongiorno! Sì, sì. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no No, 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 no! Vige, vige, vige! Vigilante! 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 Sì, sì, sì. Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Bolo! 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 Ma, ma, ma! Votteri, votteri, pote! Abbiamo, abbiamo! Abbiamo! Vienes, vienes, dalo! Vienes! Vienes, vienes, dalo! Vienes, dalo! Vienes, vienes, dalo! Bolo! Noi, noi, noi. Stáň! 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 O, Ġíž�. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie.